Harry mi reso madre pur sapendo che non potevo creare una vita senza perdere la mia nella giovinezza perciò varcai le porte del nulla viandante si crede nel villaggio dove io vissi che Harry mi amasse di un tenero amore ma io proclamo dalla polvere che egli mi uccise per soddisfare il suo odio grazie